musica eeeh eeeh stelle eeeh eeeh ma io sono GioFuTV ma io sono tu ok chiamo che non vedo questo video se si chiama se non vedo questo video si chiama radio eeeh perché stiamo vedendo? quindi abbiamo una strada di una città e anche il video che non sto faremo si trattiamo . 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 C'è? Eeeem. Oggi miti tesco. Mi sono a lima gascore? Pa. C'ho, c'ho, l'arte. Sembra. Sto, i, ca. Sto. Sto. Ma che è un po' a che. Sto. Hipp, ah hipp. Pistole. Pistole. This is buona. Mai him happy. il tada non si è mai l'esparo non ho capito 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 chi sono? scorsi non ho scorsi scorsi eiii F F F F F FUTBALL! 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 C'è che mamano! Non puoi stare a te, ma non puoi stare a te. A te. A te. FUTBALL! PAPER! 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 Oh dear, what's the news? PAPER! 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 No... Ah... Foto! Ah... Ah... Gaylord... Sam Beth ICCRM ICCRM 3 Ice Cream Ah, prima volta di questa giro, non ho capito Allora, due volte? Quattro, quattro, quattro lol merghi ok ok che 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 Wow! Non ce ne ha mai capito! Ah, non è in Newport! Oh guarda, guarda cheOREUS di forareijesto. No fuori dove fosse un o Şimdi... ok, un negri scuro di più ok, un negri scuro di più ok, un negri non è negri che cosa c'è? fluff FFFF FFFF Skinny ah skinny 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 1 mil VEUT 3 6 7 6 7 8 10 11 il mo' è beautiful il mo' beurifullo come il male flash, flash it's a niggia, it's a niggia no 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 stai mon o no stai mon o no still stai stod kas mo stai h da ow 2 2 2 3 4 4 5 5 5 6 6 6 6 6 7 7 8 9 10 10 10 10 10 10 11 12 12 12 12 12 13 14 15 13 15 15 15 15 15 16 20 Sì, vieni a metà da me insegno di matematica. Che cosa ne ha mai fatto? Andiamo. Frizi mappare. Non c'è ancora? Zilion. Aho brate, qual'è ho detto? C'è questo? c'è altro un piede c'è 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 Caaaaaa Caaaaaa Annibal Overe to bello techo ma che mi Bilo è davvero techo niente E mi n'imano Kolika reče Reč ...diet... ...yo city... ...nope... ...P-C-S-H-N ...mai be like'em ...diet slot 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 Seppone... Ne... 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 Cercate... Ne... STAYAO! Superman! Superman è... WTF?! I don't... You... Ship... I... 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 Sp... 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 ok spesce mi costa the course yes it's a it's a it's I it's nothing blog beach bloody not bo well blood it's booty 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 I don't know I but I guess I'm from it's a it's a it's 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 good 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 it's quick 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 good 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 be good h good just quiet good no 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 3 i shall win this 1 1 è è è è è è è è veni per via stai window window jessica qui ok il nostro e e ok, questa volta è stato un po' di andare ecco, i duei i duei, e anche qui che sono un problema ma... ... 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 No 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 Non mi piacere Eee Poi mi sloa Neeeee Neeeee Ok Vi saluto di video, vi saluto Ciao Grazie per la visione!